Oca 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 Fresco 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 Impaurito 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 Corso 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 Lotto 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 Sfida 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 Difetto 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 Tendenza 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Le scale Eredita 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 Oca Oca Fresco Fresco Impourito Impourito Corso Corso Lotto Lotto Sfida Sfida Difetto Difetto Tendenza Tendenza Le scale Le scale Eredità Eredità Marrone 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 Grato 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 Microscopio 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 Comedia Commedia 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 Cappello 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 Una tavoletta di cioccolato Orecchio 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 Impulso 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 Insetti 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 Ora Ora Marrone Grato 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 Microscopio Microscopio Commedia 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 Cappello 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 Una tavoletta di cioccolato Una tavoletta di cioccolato jack communal Cappello orecchio comками orecchio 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 Ora, penne, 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 penne. Larghezza, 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 larghezza. Passeggeri, passeggeri, passeggeri. Passeggeri, collina, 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 collina. Anguilla. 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 Conduttore. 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 Contrasto. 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 Comprensione. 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 Stimolo. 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 Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. Pelle. Pelle. Larghezza. Larghezza. Passeggeri. Passeggeri. Collina. Collina. Anguilla. Anguilla. Conduttore. Conduttore. Contrasto. Contrasto. Comprensione. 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 Stimolo. Stimolo. Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. Carta igienica. Adorazione. Adorazione. Adorazione Adorazione Selezionare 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 Capelli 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 Passero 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 Levagna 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 Contatto Contatto Ripetere Ripetere Formica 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 Formica. Quinto. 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 Incidente. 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 Adorazione. Adorazione. Selezionare. Selezionare. Capelli. Capelli. Passero. Passero. Lavagna. Lavagna. Contatto. Contatto. Ripetere. Ripetere. Formica. Formica. Quinto. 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 Incidente. Incidente. Sospiro. sospiro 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 lento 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 influenza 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 sarto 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 massimo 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 amicizia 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 piatto berretto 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 strada strada muzeo Museo Sospiro Lento Influenza Influenza Sarto Sarto Massimo Massimo Amicizia Amicizia Piatto Piatto Berretto Berretto Strada Strada Museo Museo Croco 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 Sale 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 Vita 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 Media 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 Castello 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 Arresto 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 Verdure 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 Ostrica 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 Meccanismo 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 Nutrizione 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 croco croco sale sale vita vita media castello castello arresto arresto verdure verdure ostrica ostrica meccanismo meccanismo nutrizione nutrizione dente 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 condividere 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 a assomiglia assomiglia a gi già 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 cavallo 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 Tradizione Decorare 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 Brutto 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 Pulcino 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 Dente Condividere Condividere Follia Follia Assomiglia a Assomiglia a Assomiglia a Già Già Cavallo Cavallo Tradizione Tradizione Decorare Decorare Brutto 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 Pulcino Pulcino Nonno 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 Natura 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 Bicchieri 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 aperto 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 mercurio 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 piacere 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 sia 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 cartoleria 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 Barriera Cameriere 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 Nonno Nonno Natura Natura Bicchieri Bicchieri Aperto Aperto Mercurio Mercurio Piacere Piacere Zia Zia Cartoleria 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 Barriera Barriera Cameriere Cameriere Paura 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 Pensare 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Pasto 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 Conquista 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 Arcobaleno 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 Proteggere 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 Parimento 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 Elisse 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 Gesso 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 Paura Paura Pensare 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Pasto Pasto Conquista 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 Arcobaleno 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 Ar über Proteggere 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 visita Proteggere Enferno Gesso Gesso Mescolare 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 Attuale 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 Spezzatura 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 Autorizzazione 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 Unico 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 Bocca Guadagno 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 Cazzo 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 Core Cazzo Cazzo Autorizzazione. Unico. Unico. Bocca. Bocca. Guadagno. Guadagno. Straripamento. Straripamento. Cazzo. Cazzo. Nucleare. Nucleare. Contemporaneo. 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 Secolo. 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 Nazione. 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 Credenza. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Ufficio postale. Compositore. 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 Caricatura. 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 Aula. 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 Tromba. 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 Sopravvivenza. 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 Contemporaneo. Contemporaneo. Secolo. Secolo. Nazione. Nazione. Credenza. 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 Ufficio postale. Ufficio postale. Compositore. Compositore. Caricatura. Caricatura. Aula. Sopravvivenza. Aula. Tromba. Tromba. Sopravvivenza. Sopravvivenza. Fa. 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 Leone. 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 Leone Risoluto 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 Bianca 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 Nativo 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 Recinto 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 Psicologia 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 Ambizione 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 Teoria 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 Sveglia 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 Fa Fa Leone Leone Risoluto Risoluto Bianca Bianca Nativo Nativo Recinto Recinto Psicologia Psicologia Ambizione Ambizione Teoria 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 Sveglia Sveglia Collo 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 Pavone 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 Circo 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 Sacr Channel tenere caldo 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 orologia cucù orologia cucù orologia cucù orologia cucù di sicuro di sicuro di sicuro di sicuro fungo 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 sopravvivere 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 centesimo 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 collo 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 pavone pavone circostanza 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 tenere tenere Caldo Caldo Orologia cucù Orologia cucù Di sicuro Di sicuro Fungo Fungo Sopravvivere Sopravvivere Centesimo Centesimo Abbraccio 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 Problema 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 Alunno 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 Piscina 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 Bocse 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 Venerdì Semplice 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 Sforzo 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 Argento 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 Introdurre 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 Abbraccio Abbraccio Problema Problema Allunno Allunno Piscina Piscina Bocse Bocse Venerdì Venerdì Semplice Sforzo Sforzo Argento Argento Introdurre Introdurre Inquinamento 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 Atteggiamento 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 Camino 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 Negozio Negozio di verdure Hamburger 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 Compromesso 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 Passatempo Nave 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Maschio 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 Inquinnamento Inquinnamento Atteggiamento Atteggiamento Camino Camino Negocio Negocio di verdure Negocio Negocio di verdure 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 Passatempo Nave Nave Un sacco di patatine Un sacco di patatine Maschio Maschio Telefono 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 Campo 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 Bicchiere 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 Zio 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 Ciclismo Zio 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 Caviglia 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 Sporco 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 Difficile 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 Mento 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 Telefono Telefono Campo Campo Bicchiere Bicchiere Zio Zio Ciclismo Ciclismo Squillare Squillare Caviglia Caviglia Sporco Sporco Difficile Difficile Mento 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 Zanziara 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 Povero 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 Vocazione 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 Soddisfatto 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 musicista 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 soldato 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 chiamata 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 zanzara zanzara povero povero tosse tosse vocazione vocazione tradizionale tradizionale soddisfatto soddisfatto tirare tirare musicista musicista soldato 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 chiamata chiamata pentirsi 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 ospedale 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 sostenere linea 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 violinista violinista falegname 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 spingere spingere preoccupato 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 eroe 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 pentirsi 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 navicella spaziale ospedale navicella spaziale ospedale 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 convenzione convenzione linea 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 violonista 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 falegname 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 spingere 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 preoccupato preoccupato eroe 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 borsetta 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 superficiale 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 Fisarmonica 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 Dolori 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 Novembre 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 Plastica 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Banana Banana Umidità Capi di abbigliamento Borsetta Borsetta Superficiale Superficiale Fisarmonica Fisarmonica Dolore Dolore Novembre Novembre Plastica Plastica Space Shuttle Space Shuttle Banana Banana Umidità Umidità Capi di abbigliamento Capi di abbigliamento Terra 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 Benedire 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 squalo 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 comune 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 desiderio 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua organo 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 tracciare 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 gioielliere gioielliere perficionare perfezionare perfezionare terra terra benedire benedire squalo squalo comune comune desiderio desiderio pistola d'acqua pistola d'acqua organo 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 tracciare tracciare gioielliere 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 perfezionare perfezionare bagnato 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 guardia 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 bellissimo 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 bloccare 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 Uovo, autunno, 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 istruttivo. Istruttivo, istruttivo, istruttivo. Presto, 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 presto. Sette, sette, sette. Dieci, dieci. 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 Bagnato. Bagnato. Guardia. Guardia. Bellissimo. Bellissimo. Bloccare. Bloccare. Uovo. Uovo. Autunno. Autunno. Istruttivo. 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 Presto. Presto. Sette. 7 10 10 conflitto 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 strisciare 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 porto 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 carestia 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 Disgusto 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 Carota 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 Vanità Moneta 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 Ballerino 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 Importante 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 Conflitto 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 Strisciare Strisciare Porto Porto Carestia Carestia Disgusto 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 Carota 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 Vanità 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 Moneta Moneta Ballerino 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 Generosità. Rivoluzione. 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 Allenatore. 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 Rabbia. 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 Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Rendersi conto. Perseveranza. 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 Soggiorno. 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 Autobus. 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 Acqua. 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 Un'affitte di pane. Un'affitte di pane. Un'affitte di pane. Un'affitte di pane. Generosità Generosità Rivoluzione Rivoluzione Allenatore Allenatore Rabbia Rendersi conto Perseveranza Soggiorno Soggiorno Autobus Autobus Acqua Acqua Una fitte di pane Una fitte di pane Vicino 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 Suolo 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 Impiegato Impiegato Parco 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 Una scatola Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Hotel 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 Content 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 Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Borsa del libro Vicino Vicino Suolo Suolo Impiegato Astuccio Parco Parco Però Però Una scatola di fiammiferi Una scatola di fiammiferi Hotel Hotel Contentissimo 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 Borsa del libro Borsa del libro Gelato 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 Giocattoli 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 Prendere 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Mantide religiosa Disprezzo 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 Seme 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 Centro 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 Fine Settimana Posteggio Posteggio Dei taxi Posteggio Dei taxi Posteggio Dei taxi Dei taxi Gelato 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 Giocattoli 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 Prendere Prendere Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Mantide religiosa Mantide religiosa Disprezzo Disprezzo Seme Seme Centro Centro Fine settimana Fine settimana Posteggio dei taxi Posteggio dei taxi Lavoratore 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 Upploudire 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 Dicembre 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 Manzo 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 Stanza utile Stanza utile Stanza utile Stanza utile Morto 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 Stella Stella marina Stella marina Stella marina Stella marina Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Gigante Fatica Lavoratore Applaudire Dicembre Dicembre Manzo Manzo Stanza utile Stanza utile Morto Morto Stella marina Stella marina Negozio di cosmetici Negozio di cosmetici Gigante Gigante Fatica Fatica Culto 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 Missione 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 Punto Cura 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 Calutina Alga marina Biblioteca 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 Architetto Necessario Necessario Cameriera Influenzare Culto Missione Punto Cura Cura Algamarina Algamarina Biblioteca Biblioteca Architetto Architetto Necessario Necessario Cameriera Cameriera Influenzare Influenzare Strumenti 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 Servizio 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 Contanti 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 Possibile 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 ventunesimo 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 lumaca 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 sentire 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 vino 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 pulsante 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 spesso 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 strumenti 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 servizio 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 contanti contanti possibile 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 ventunesimo ventunesimo sepp хотел scendere ��서 sul lumaca pulsante spesso spesso rosa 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 comminto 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 soggetto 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 saturno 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 mostrare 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 arma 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 forbici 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 negozio negozio di vestiti negozio di vestiti negozio di vestiti canguro letto letto rosa rosa commento commento soggetto soggetto saturno mostrare mostrare arma arma forbici forbici negozio di vestiti negozio di vestiti canguro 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 letto letto notare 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 sandwich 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 stadio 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 glò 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 Ritorno. Risolvere. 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 Rosso. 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 Critica. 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 Invitare. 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 Pallavolo. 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 Notare. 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 Sandwich. Sandwich. Stadio. Stadio. Globo. Globo. Ritorno. Ritorno. Risolvere. Risolvere. Rosso. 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 Critica. Critica. Invitare. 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 Ufficiale. Calendario. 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 Costellazione. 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 Carne. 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 carne familiare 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 esca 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 trascurare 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 muscolo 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 anormale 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 cibo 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 ufficiale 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 calendario calendario costellazione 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 carne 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 familiare familiare esca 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 trascurare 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 muscolo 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 anormale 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 cibo cibo проект completare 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 mais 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 Vero? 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 Strega? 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 Morire di fame Morire di fame Morire di fame Morire di fame Agriturismo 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 Rallegrare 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 Vantaggio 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 addormentato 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 fantasma completare completare mais vero? strega morire di fame agriturismo rallegrare vantaggio vantaggio addormentato addormentato fantasma fantasma cantante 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 foresta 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 sposare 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 altezza casalinga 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 soleggiato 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 ingoiare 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 negozio negozio di scarpe ingoiare carte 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 documentare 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 cantante cantante Foresta Foresta Sposare Sposare Altezza Altezza Casalinga Soleggiato Ingoiare Negozio di scarpe Negozio di scarpe Carte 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 Documentario Documentario Autore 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 Cipolla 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 Febbraio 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 Onesto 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 Avventura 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 Linea Linea Zig Zag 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 Piccolo Piccolo Curiosità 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 Condanna, frase Condanna Condanna, frase Condanna, frase Gentile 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 Autore Autore Cipolla Cipolla Febbraio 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 Onesto Onesto Avventura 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Piccolo Piccolo curiosità curiosità condanna, frase condanna, frase gentile gentile pollice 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 turno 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 male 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 monopolio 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 mare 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 inserisci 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 stivali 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 conchiglia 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 Includere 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 Evitare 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 Pollice Pollice Turno Turno Male Male Monopolio Mare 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 Inserisci Stivali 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 Conchiglia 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 Evitare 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 Nonna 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 Gattino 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 Religioso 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 smettere scemo scemo fiume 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 camicia camicia mezzanotte mezzanotte adulto adulto prosa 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 nonna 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 gattino gattino religioso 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 smettere smettere scemo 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 fiume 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 camicia camicia rosso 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 scemo rosso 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 rimpare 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 Una lattina di birra. Pesqueria. Luso. Falco. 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 Nube. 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 Assonnato. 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 Elemosinare. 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 Riparazione. Riparazione. Cestino. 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 Giovanile. Giovanile. Una lattina di birra. Una lattina di birra. Pescheria. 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 Lusso. Lusso. Falco. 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 Nube. Nube. Assonnato. Assonnato. Elemosinare. Elemosinare. Allegro. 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 Divario. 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 Tartaruga? Revisione. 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 Polvere. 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 Età. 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 Cerbo. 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 Eta. Volare. Eta. Volare. Eta. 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 intelletto congelamento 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 allegro allegro divario divario tartaruga tartaruga revisione revisione polvere polvere età età cervo cervo volare volare intelletto intelletto congelamento congelamento tacchino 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 giovedì giuvedì biscotto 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 padre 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 tanya sacri cb Segretario Solitario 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 Governo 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 Mille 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 Tamburello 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 Tocchino Tocchino Giubedi Giubedi Biscotto Biscotto Padre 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 Dieta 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 Segretario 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 Solitario Solitario Eccolo Spigenio Unito Sunti Tocchino Il Si Di Amol afferrare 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 quartiere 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 rinoceronte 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 verde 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 angolo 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 giustizia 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 ruga ruga regalo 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 mano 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 cavolo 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 afferrare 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 quartiere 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 rinoceronte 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 angolo e rinoceronte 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 mano mano cavolo cavolo cieco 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 concorso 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 stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato stanze dell'artigianato dimettersi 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 insegnante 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 patata alieno punto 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 il quarto il quarto dente di leone dente di leone dente di leone dente di leone cieco cieco concorso stanze dell'artigianato dimettersi dimettersi insegnante insegnante patata patata alieno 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 punto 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 il quarto il quarto dente di leone dente di leone dente di leone disporre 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 Guanto Carta geografica Carta geografica Vedere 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 Lucertola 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 Creatura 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 Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Spiegazione Scalata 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 Fegato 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 Disporre Disporre Guanto Guanto Carta geografica Carta geografica Vedere Vedere Lucertola Lucertola Creatura Creatura Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Spiegazione Spiegazione Scalata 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 camera da letto mente trappola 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 ostacolo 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 crosta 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 svegliare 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 Orgoglioso. Speciale. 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 Indossare. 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 Università. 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 Camera da letto. Camera da letto. Mente. Mente. Trappola. Trappola. Ostacolo. Ostacolo. Crosta. Crosta. Svegliare. Svegliare. Orgoglioso. Orgoglioso. Speciale. Speciale. Indossare. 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 Università. Università. Inquinare. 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 Occupazioni. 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 Capra. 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 Solino. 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 Ottobre. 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 Scienza. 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 Sapone. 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 Romanza. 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 Lattuga. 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 Coperta. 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 coperta inquinare occupazioni capra solido ottobre scienza sapone sapone romanza romanza lattuga lattuga coperta coperta presunzione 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 mollusco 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 personaggio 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 di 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 quantità le quantità ansioso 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 dettaglio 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 lungo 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 Entrata Presunzione Mollusco Personaggio Di Di Rendere Rendere Le quantità Le quantità Ansioso Dettaglio Dettaglio Lungo Entrata Entrata Specchio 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 Rifugio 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 Silenzioso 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 Aumentare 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 Saggio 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 montagna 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 cellula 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 stella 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 emergere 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 campagna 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 specchio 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 rifugio rifugio silenzioso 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 aumentare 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 saggio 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 montagna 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 cellula cellula principale stella stella campagna Campagna Base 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 Retta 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 Pescatore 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 Municipio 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 Bottiglia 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 Rispetto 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 Pescatore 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 Palcoscenico Volpe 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 Biologo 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 Base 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 Retta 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 Pescatore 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 Municipio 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 Bottiglia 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 Rispetto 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 6 6 6 Palcoscenico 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 Volpe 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 Biologo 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 Continua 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 Asta Porta e Bandiera Asta porte bandiera? Asta porte bandiera? Asta porte bandiera? Segreto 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 cassetta postale reggiseno reggiseno superstizione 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 correre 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 motivo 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 vittoria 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 sole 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 continua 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 o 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 superstizione superstizione correre correre motivo motivo vittoria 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 sole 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 stazione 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 passaggio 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 camicetta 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 Grande magazzino Chiave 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 Veloce Postino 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 Coltello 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 Laboratorio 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 Parite Stazione Passaggio Passaggio Camicetta Grande magazzino Chiave Veloce Veloce Postino Postino Coltello Coltello Laboratorio Laboratorio Parete Parete Attore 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 Sala da Musica Sala da Musica Sala da musica Pericoloso Virtù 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 Funilia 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 Scarpe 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 Nuvoloso Frustrazione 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 Attore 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 Sala da musica Sala da musica Pericoloso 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 Virtù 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 Funilia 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 Gli Far Scarpe Corbo Corbo Nuvoloso Nuvoloso Frustrazione Frustrazione Attacco Tre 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 Accedere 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 Guanti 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 Crescita Crescita Negocio Negocio di articoli sportivi Negocio di articoli sportivi Negocio di articoli sportivi Negocio di articoli sportivi Casa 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 Interesse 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 Crescita Invece Elettronico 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 gettare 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 esplorare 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 3 3 accedere accedere guanti guanti crescita crescita negozio di articoli sportivi negozio di articoli sportivi casa casa interesse interesse elettronico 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 gettare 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 esplorare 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni svelare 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 matrimonio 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 sedia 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 contento Contento Coccodrillo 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 Pistola giocattolo Attivo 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 Aquila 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 Fratello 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 Svelare Matrimonio Matrimonio Sedia Contento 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 Coccodrillo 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 Pistola giocattolo Pistola giocattolo Pistola giocattolo Attivo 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 Aquila Aquila Fratello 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 Stampare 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 Definizione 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 coraggio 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 famoso famoso stanco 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 spese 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 congratularsi con litro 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 attività ponte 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 stampare stampare definizione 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 coraggio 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 famoso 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 stanco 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 spese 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 congratularsi con congratularsi con litro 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 attività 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 ponte ponte Gandhi dipendenza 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 Balletto Calcolatrice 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 Economia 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 Raccogliere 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 Temperatura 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 Sala da pranzo Sala do pranzo. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Far cadere. Teatro. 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 Genitori. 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 Dipendenza Dipendenza Balletto Balletto Calcolatrice Calcolatrice Economia Economia Raccogliere Raccogliere Temperatura Temperatura Sala da pranzo Sala da pranzo Far cadere Far cadere Teatro Teatro Genitori Genitori Posteggio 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 Piovoso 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Agonia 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 Ricorda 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 Ippopotamo Comico Costola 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 Miracolo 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 Posteggio Piovoso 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 Mercato Mercato In ritardo In ritardo In ritardo Agonia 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 Ricorda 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 Ippopotamo Ippopotamo Comico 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 Costola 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 Miracolo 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 Giorno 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 Trimestre Caffè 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 Annunciatore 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 Significare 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 tazza appartamento appartamento indipendenza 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 catturare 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 insetto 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 giorno giorno trimestre caffè caffè annunciatore annunciatore significare significare tazza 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 catturare catturare insetto insetto caffetteria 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 pizzico pianta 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 preparare preparare allungare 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 aderire aderire lavaggio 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 schema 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 compasso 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 discutere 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 caffetteria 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 pizzico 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 pianta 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 preparare preparare Allungare Allungare Aderire Aderire Lavaggio Lavaggio Schema Schema Compasso Compasso Discutere Discutere Fretta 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 Lombrico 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 Box auto Box auto Box auto Box auto Lunghezza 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 Toccare Valle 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 Lunghezza Doccia Gonna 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 Concentrarsi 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 Unanime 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 Lombrico Lombrico Box auto Box auto Lunghezza Lunghezza Toccare Toccare Valle Valle Doccia Doccia Gonna Gonna Concentrarsi Concentrarsi Unanime Unanime Nipote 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 Spirale Tema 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 Scala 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 Fulmine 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 Razzo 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 Infastidire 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 Noioso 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 Medio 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 Rugby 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 Mnipote Mnipote Spirale Spirale Tema Tema Scala Scala Fulmine Fulmine Razzo Razzo Infastidire Infastidire Noioso Noioso Medio Medio Rugby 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 Contadino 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 cultura pantaloni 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 terzo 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 granchio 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 sicuro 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 forchetta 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 orma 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 scambio cavalletta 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 contadino contadino cultura cultura pantaloni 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 terzo terzo che practi imparati parole città fare pelle città o città Orma Orma Scambio Scambio Cavalletta Cavalletta Paese Paese Chiuso Chiuso Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Aocchi su ghiaccio Numeri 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 Camice da notte Camice da notte Camice da notte Zucca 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 Gatto Gatto Via Lattea Via Lattea Via Lattea Liscio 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 Cranio Comininho Cranio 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 Aocchi su ghiaccio. Numeri. Camice da notte. Zucca. Zucca. Gatto. Gatto. Via Lattea. Via Lattea. Liscio. Liscio. Cranio. Cranio. Spazio. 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 Fortuna. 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 Monumento. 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 Uniforme. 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 Ape. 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 Fota. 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 primo primo metro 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 panettiere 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 figlia figlia figlie figlie spazio spazio fortuna monumento monumento uniforme ape ape foca foca primo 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 metro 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 panettiere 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 figlia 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 giuria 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 pane Pane. Versare. Rivista. Giocare. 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 Vincere. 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 Comeriggio. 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 Risiedere. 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 individuale giovane giuria pane versare rivista rivista giocare vincere pomeriggio risiedere individuale individuale giovane curva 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 corto corto leopardo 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 ventoso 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 esperienza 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 morbido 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 cannuccia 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 televisione Televisione Guardati intorno Biglietto Curva Curva Corto Corto Leopardo Leopardo Ventoso Ventoso Esperienza Esperienza Morbido Cannuccia Cannuccia Televisione Televisione Guardati intorno Guardati intorno Biglietto Biglietto Sfera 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 Rana Grande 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 Comando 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 porta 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 suola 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 ancora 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 minuto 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 disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti disegnatore di fumetti nebbioso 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 sfera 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 rana rana grande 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 comando comando porta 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 suola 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 ancora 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 minuto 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 esploratore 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 trasporto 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 furioso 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 sbirciare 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 armonia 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 rospo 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 lampada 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 luna 5 5 5 5 occidentale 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 esploratore esploratore immagine immagine trasporto trasporto furioso furioso sbirciare sbirciare armonia armonia rospo rospo lampada lampada 5 5 occidentale occidentale movimento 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 motocic Maiale Animali marini Animali marini Animali marini Animali marini Odore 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 Blu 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 Crimine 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 Colpa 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 Farmacia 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 Colpire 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 Movimento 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 Motociclo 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 Maiale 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 Animali marini Animali marini Animali marini Odore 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 Modociclo Latte. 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 Guidare. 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 Sillabare. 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 Salute. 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 Salute Padella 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 Per conto Per conto Per conto Moltitudine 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 Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Stella del Nord Incontro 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 Nove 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 Latte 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 Guidare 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 Sillabare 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 Salute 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 Padella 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 Amico Sul rade Spano Si In Incontro Nove Futuro Diserto Sorella Percento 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 Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Forza d'animo Incubo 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 Clinico Asso Safer Verona Percento , scienziato permettere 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 sedano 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 futuro futuro diserto diserto sorella sorella percento percento vicino di casa vicino di casa forza d'animo forza d'animo incubo incubo scienziato scienziato permettere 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 sedano sedano universo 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 sistema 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 Trasportare Orecchini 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 Essere buono per Prevalere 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 Magia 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 Tempo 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 Poesia Tetto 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 Universo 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 Sistema Sistema Trasportare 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 Orecchini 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 Orecらい Tricolore Orecchini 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 tetto resistenza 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 sciare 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 favore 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 galleria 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 occhiata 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 grigio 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 un terzo graffiare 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 costruzione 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 cigno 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 resistenza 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 occhiata grigio un terzo graffiare costruzione cigno sacrificio sacrificio rango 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 responsabilità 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 aeroporto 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 ghiglio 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 finestra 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 bambola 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 azienda agricola Azienda agricola Pregare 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 Panico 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 Sacrificio Sacrificio Rango Rango Responsabilità Responsabilità Aeroporto Aeroporto Ghiglio Ghiglio Finestra Finestra Bambola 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 Azienda agricola Azienda agricola Pregare Pregare Panico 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 Pingapong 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 Spezzolino Ed formaggio affetto sangue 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 vigore vigore ordine ordine musicale ping pong ping pong diavolo diavolo spezzolino da denti spezzolino da denti bestia bestia formaggio formaggio affetto affetto sangue sangue vigore vigore ordine ordine carta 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 ripido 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 un milione un milione un milione un milione un milione coscienza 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 Tacquino Spada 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 Centimetro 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 Famiglia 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 Giugno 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 Tenda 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 Carta Carta Ripido Ripido Un milione Un milione Coscienza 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 Tacquino Tacquino Spada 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 Centimetro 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 Famiglia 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 Giugno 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 Tenda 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 Eseguire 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 Decene Decenu Decenni Decenu Decenni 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 Due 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 Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Rifiutare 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 Veicolo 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 Calamità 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 Pastello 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 Quasi Autopompa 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 Eseguire Eseguire Decennio Decennio Due Due Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Rifiutare Rifiutare Veicolo Veicolo Calamità Calamità Pastello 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 Quasi Quasi Autopompa Autopompa Cucina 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 Riberanza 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 Gioia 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 Cuscino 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 Sete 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 Proporre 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 Viso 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 Asino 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 Domenica Fidanzamento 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 Cucina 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 Riverenza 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 Gioia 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 Cuscino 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 Sete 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 domenica fidanzamento scogliera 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 sinistra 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 lode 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 sirena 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 capo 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 girasole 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 velocità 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 fiori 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 Predire Predire Scogliera Scogliera Sinistra Sinistra Lode Lode Sirena Sirena Capo Capo Girasole Girasole Velocità Velocità Fiori Fiori Raccolto Raccolto Predire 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 Legale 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 Forme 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 Crisi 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 Pantaloncini Puzzle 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 Ippocrisia Nevo Nevoso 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 Farmacista Facilmente Pompiere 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 Legale Legale Forme Crisi Crisi Pantaloncini Puzzle Puzzle Ipocrisia Ipocrisia Nevoso Nevoso Farmacista Farmacista Facilmente Facilmente Pompiere Pompiere Salvare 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 Coniglio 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 Congelare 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 simbolo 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 posto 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 chitarra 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 individuare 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 4 4 4 4 braccio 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 1 2 3 5 5 i coniglio congelare simbolo posto chitarra chitarra individuare quattro quattro braccio braccio bollire bollire emozione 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 intuizione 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 boschi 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 scogli scogliattolo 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 sacro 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 palestra palestra della giungla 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 Sopra flauto flauto aprile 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 modestia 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 emozione emozione intuizione intuizione boschi boschi scogliattolo scogliattolo sacro palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla sopra sopra flauto flauto aprile aprile modestia modestia piano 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 lavello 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 triangolo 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 il petto il petto il petto poco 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 antenato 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 oro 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 flip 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 neutro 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 fotografo piano lavello triangolo il petto poco antenato oro flip flip neutro neutro fotografo piramide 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 gravitazione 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 promettere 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 negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori negozio di fiori e cassetto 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 Sognare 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 Sfondo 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 Paradiso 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 Traffico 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 Cuore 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 Piramide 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 Gravitazione Gravitazione Promettere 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 Negocio di fiori Negocio di fiori Negocio di fiori Sognare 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 Sfondo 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 cuore fallire pettine pettine modalità modalità elicottero naso naso sotto piede piede bronzo bronzo settembre settembre soffio soffio fallire fallire pettine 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 naso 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 settembre soffio soffio scuola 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 dipingere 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 linea curva linea curva linea curva linea curva largo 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 annuncio pubblicitario annuncio pubblicitario costruire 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 colana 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 Acuto Scuola Dipingere Dipingere Linea curva Linea curva Largo Largo Una tazza di caffè Una tazza di caffè Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Costruire Costruire Piccione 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 Collana Collana Acuto Acuto Libellula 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 Un paio di scarpe Toro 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 Marina Militare Marina Militare Marina Militare Marina Militare Sabato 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 Costoso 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 Lotta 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 annuale annuale medusa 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 batteria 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 libellula libellula un paio di scarpe un paio di scarpe toro toro marina militare marina militare marina militare sabato sabato costoso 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 lotta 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 annuale annuale medusa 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 batteria batteria coccinella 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 pesare pesare droghiere droghiere capace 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 pigiama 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 fazzoletto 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 pentola pentola istinto istinto scimmia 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 guadagnare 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 coccinella coccinella pesare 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 droghiere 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 capace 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 pigiama pigiama fazzoletto fazzoletto pentola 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 istinto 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 scimmia scimmia guadagnare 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 succo d'arancia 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 righello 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 Assistere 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 Serra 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 Carità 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 Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Gestire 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 Vecchio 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 Veleno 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 Stretto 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Righello Righello Assistere Assistere Serra Serra Carità Carità Città Natale Città Natale Gestire Gestire Vecchio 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 Veleno Veleno Stretto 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 Normale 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 Abolire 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 Melanzana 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 lunedì affitto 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 a buon mercato a buon mercato piedi piedi regola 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 sveglio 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 bersaglio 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 normale normale abolire abolire melanzana melanzana lunedì lunedì affitto affitto a buon mercato a buon mercato sveglio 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 bersaglio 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 rifiuti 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 pesante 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 rilassare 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 martedì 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 dissolvenza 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 Portafoglio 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Estate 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 Gamba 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 Mutandine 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 Rifiuti Rifiuti Pesante Pesante Rilassare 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 Martedì Martedì Dissolvenza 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 Portafoglio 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 Due terzi Due terzi Dissolvenza Dissolvenza Eccolo Uno Dissolvenza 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 nozione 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 scegliere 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 aereo semaforo semaforo dormire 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 serpente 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 a cadere a cadere a cadere a cadere a cadere a ricevere a ricevere a ricevere a cadere a cadere a cadere a cadere a cadere aereo semaforo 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 dormire a cadere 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 orso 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 pesca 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 dritto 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 solo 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 nonni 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 avvocato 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 bomba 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 chilometro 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 corallo corallo intelligenza intelligenza orso orso pesca pesca dritto dritto solo solo nonni nonni avvocato avvocato bomba bomba chilometro chilometro lupo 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 cosi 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 albo рач Fuoco Eleganza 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 Banca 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 Pazzinando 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 Giro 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 Pan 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 Intelligente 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 lupo lupo cose cose presente presente fuoco eleganza eleganza banca banca pattinando giro giro pan pan intelligente intelligente triste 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 bollitore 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 andare in barca cane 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 strato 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 abilità Abilità. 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 Manuale. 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 Processi. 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 Estendere. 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 Secondo. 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 Triste. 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 Bollitore. Bollitore. Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Cane. Cane. Strato. Strato. Abilità. Abilità. Manuale. Manuale. Processi Processi Estendere Estendere Secondo Secondo Penna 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 Alto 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Studioso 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 Strumento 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 Drago Drago Immaginare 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta e raccomandare? abitudine abitudine penna alto prendere in prestito studioso strumento strumento drago immaginare qualche volta qualche volta e raccomandare? e raccomandare? abitudine abitudine mercoledì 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 guancia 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 profumo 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 calcio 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 al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi al giorno d'oggi profumo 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 autista recuperare utile cammello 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 mercoledì mercoledì guancia guancia profumo profumo calcio calcio al giorno d'oggi proprietà autista autista recuperare recuperare utile utile cammello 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 tecnologia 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 diamante diamante calanaro calanaro basso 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 indietro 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 Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico Laboratorio linguistico A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta. Cubo. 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 Effetto. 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 Specie. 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 Tecnologia. Tecnologia. Diamante. Diamante. Calanaro. Calanaro. Basso. Basso. Indietro. Indietro. Laboratorio linguistico. Laboratorio linguistico. A voce alta. A voce alta. Cubo. Cubo. Effetto. Effetto. Specie. Specie. Gusto. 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 Ciliegia. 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 Nuoto. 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 Motoscafo. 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 Pubblicazione. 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 I negozi. I negozi. I negozi. I negozi. Deluso. Sbaglio. Deluso. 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 Sbaglio. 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 Civiltà. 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 Pilota. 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 Gusto. Gusto. Ciliegia. Ciliegia. Nuoto. Nuoto. Motoscafo. Motoscafo. Pubblicazione. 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 I negozi. I negozi. Deluso. Deluso. Sbaglio. Sbaglio. Civiltà. Civiltà. Pilota. Pilota. Indovina. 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 Ambiente. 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 Burro. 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 Aritmetica. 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 Medicina. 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 Distruggere. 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 Vivo. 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 Vivo Irritato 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 Iniziale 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 Maglione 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 Indovina Indovina Ambiente Ambiente Burro Aritmetica Aritmetica Medicina Medicina Distruggere Distruggere Vivo Vivo Irritato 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 Iniziale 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 Maglione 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 Coda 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 Leggenda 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 Facile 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 Dolce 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 Frigorifero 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 Sbucciare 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 Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Negozio di animali Simpatia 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 Settimana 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 gola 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 coda coda leggenda leggenda facile facile dolce dolce negozio di animali simpatia simpatia settimana settimana gola gola scheletro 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 spessore spessore Stomaco Onore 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 Qualità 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 Luna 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 Principale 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 Amiraglio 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 Volere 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 Gioielleria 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 Scheletro Scheletro Dispessore Dispessore Stomaco Stomaco Onore Onore Qualità Luna Principale Ammiraglio Ammiraglio Volere Volere Gioielleria Gioielleria Marciapiede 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 Limite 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 Giacca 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 Imporre Ragno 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 Giacca Gamma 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 Pappagallo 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 Germe Gomito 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 Marciapiede Marciapiede Limite Limite Giacca Giacca Imporre Ragno Ragno Gamma Gamma Pappagallo Pappagallo Parte inferiore Parte inferiore Germe Germe Gomito Gomito Erba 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 Minuscolo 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 Ritmo Minuscolo Ritmo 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 Pubblico Pubblico Superare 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 Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Unghia del piede Alta lena Alta lena Alta lena Alta lena Arte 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 Azienda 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 Forno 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 Erba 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 Minuscolo Minuscolo Ritmo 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 Pubblico Pubblico Superare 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 Undia del piede Undia del piede Undia del piede Altalena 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 Arte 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 Azienda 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 Forno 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 Pace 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 Un paio di pantaloni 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 Orizzonte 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 conto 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 occhio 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 a distanza a distanza a distanza a distanza anguria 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 interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce interruttore della luce grassetto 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 scicli pari o monti porti un paio di pantaloni? Un paio di pantaloni? Orizzonte. Orizzonte. Conto. Conto. Occhio. Occhio. A distanza. A distanza. Anguria. Anguria. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Grassetto. Grassetto. Scivolare. Scivolare. Oceano. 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 Cugino. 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 Grado. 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 Bruciare. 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 Castagna. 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 Bussola. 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 Machina. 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 Rinascita. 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 Inventare. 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 Voce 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 Oceano Oceano Cugino Grado Grado Bruciare Bruciare Castagna Castagna Bussola Bussola Macchina Macchina Rinascita Rinascita Inventare Inventare Voce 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 Scientifico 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 Tupazzo di neve. Cintura. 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 Pari. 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 Freddo. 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 Bagno. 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 Romanzo. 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 Treno. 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 Lingua. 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 Trettato. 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 Scientifico. Scientifico. Tupazzo di neve. toneent. Tupazzo di neve. Cintura. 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 Pari. Pari. freddo freddo bagno bagno romanzo romanzo treno lingua lingua trattato trattato macelleria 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 madre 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 libro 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 scuola bus scuola bus scuola bus uno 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 arrabbiato arrabbiato cielo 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 favola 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 n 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 Nessuno articolo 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 artista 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 otto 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 armonica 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 macellaio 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 asciutto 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 barca barca a vela faro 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 barca artista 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 otto otto armonica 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 amicrica potrebbe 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 macellaio macellaio a mancare asciutto la macellaio Asciutto, barca a vela, barca a vela, faro, faro, labbro, labbro, labbro. auto, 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 trasmissione, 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 membro, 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 candidato, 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 notte, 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 sorpresa, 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 importa, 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 pomodoro, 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 camminare, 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 labbro, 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 auto, auto, valgese, maturario, nasce, trasmissione, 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 Membro Candidato Notte Sorpresa Importa Pomodoro Camminare Tempestoso Tempestoso Pollo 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 Violento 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 Aspettarsi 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 Fragola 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 Origine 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 Dire una bugia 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 Guaio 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 Incontrare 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 Documento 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 Tempestoso Pollo Violento Aspettarsi Aspettarsi Fragola Fragola Origine Origine Dire una bugia Dire una bugia Dire una bugia Documento In profondità In profondità In profondità In profondità Economico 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 Gomma Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Osso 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 Privilegio Diverso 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 Cartone Cartone Animato Cartone Animato Cartone Cartone Animato fantasia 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 dati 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 100 100 100 100 100 in profondità in profondità economico economico gomma per cancellare gomma per cancellare osso osso privilegio privilegio diverso cartone animato cartone animato cartone animato fantasia fantasia dati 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 cento cento barca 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 Piedra. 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 Gelosia. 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 Energia. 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 Dito. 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 Corsa. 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 Spiagge. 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 Finzione. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Barca. Barca. Limitare. Limitare. Pietra. Pietra. Gelosia. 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 Energia. Energia. Dito. Dito. Gli sport. Corsa. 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 Gli sport Colori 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 Invidia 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 Stagno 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 Pecora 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 Ufficio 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 Tavolo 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 Palla da calcio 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 Sollevamento pesi Sollevamento pesi Da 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 Mettere Colori Invidia Invidia Stagno Stagno Pecora Pecora Ufficio Ufficio Tavolo Tavolo Palla da calcio Palla da calcio Sollevamento pesi Sollevamento pesi Da Da Mettere Mettere Pazzo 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 Grotta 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 Pera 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 Funzione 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 Passato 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 Gambero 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 omaggio tavola tavola sera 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 grattacielo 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 pazzo pazzo grotta grotta pera pera funzione funzione passato passato gambero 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 omaggio omaggio tavola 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 sera sera grattacielo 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 seminterrato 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 tenero mucca soffitto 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 parlare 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 tensione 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 vestito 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 contare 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 la minestra la minestra la minestra la minestra seminterrato seminterrato succo succo tenero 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 mucca mucca soffitto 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 Vestito Contare Contare La minestra La minestra Splendere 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 Un barattolo di marmellata un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Metà ELEMENTARE CREATIVO POLMONE VUOTO VUOTO CUCULO CUCULO PICCHIO PICCHIO RIGA RIGA SPLENDERE SPLENDERE UN BARATTOLO DI MARMELLATA UN BARATTOLO DI MARMELLATA METÀ METÀ CREATIVO CREATIVO POLMONE POLMONE VUOTO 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 CUCULO CUCULO PICCHIO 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 RIGA RIGA SPALLA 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 CULTURA CULTURALE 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 benessere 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 mezzo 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 immaginazione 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 sedersi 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 sud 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 spalla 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 cortesia cortesia farfalla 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 benessere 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 spalla sim il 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 Immaginazione Sedersi Sud Cittadina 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 Vista Vista Sala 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 Memoria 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 Pregiudizio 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 Perdonare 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 Ananas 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 Isola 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 Trucco Torta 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 Cittadina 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 Vista Sala Vista Sala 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 Pregiudizio Trucco Torta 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 Rimanere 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 Avere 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 ricco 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 opinione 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 fondo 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 mensola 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 agosto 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 pisello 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 insistere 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 cartolina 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 rimanere rimanere avere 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 ricco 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 opinione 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 fondi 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 mensola insola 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 supermercato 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 Uccelli Campione Campione Chiesa Importare Cantare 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 Ragazzo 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 Argomento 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 Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Cabina telefonica Supermercato Supermercato Caos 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 Uccelli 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 Chiesa Importare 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 Cantare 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 Cabina telefonica Io-Yo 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 Animali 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 Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Caserma dei pompieri Capitale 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 Rumoroso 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 Odio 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 Decente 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 Guarire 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 Prosperità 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 Trascorrere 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 Yo-yo Animali Caserma dei pompieri Capitale Rumoroso Odio Decente Decente Guarire Guarire Prosperità Prosperità Trascorrere Trascorrere Volo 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 Cancello Viaggio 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 Ciotola Quantità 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 Totale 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 Lago Unione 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 Esistenza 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 Calzini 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 Volo Volo Cancello Cancello Viaggio Viaggio Ciotola Ciotola Quantità Quantità Totale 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 Lago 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 Unione Unione Esistenza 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 Calzini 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 Infermiera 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 Prezioso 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 Bisogno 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 Nuovo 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 Millimetro Millimetro Gloria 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 Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Sopracciglio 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 Mattina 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 Regno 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 Infermiera Infermiera Prezioso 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 Bisogno Bisogno Nuovo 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 Millimetro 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 Gloria Gloria Animale Animale Domestico Animale Domestico Sopracciglio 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 Mattina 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 Regno Regno Foto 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 Conoscenza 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 Cervello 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 Difficoltà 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 Professione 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 Condurre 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 Profitto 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 Metropolitana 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 Divertito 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 Foto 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 Conoscenza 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 Cervello Cervello Difficoltà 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 Profitto Metropolitana Metropolitana Divertito Divertito Barbiere Barbiere Caramella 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 Cravatta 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 Forte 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 Birra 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 Pennello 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 Profondità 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 Baia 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 Poltrona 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 Pregnale Resa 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 Carramella Carnar Caramella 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 Cravatta cravatta forte birra birra 10.000 pennello profondità profondità baia baia poltrona poltrona resa sospetto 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 vela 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 cucinare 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 nozze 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 corpo corpo topo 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 ruolo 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 riuscito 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 Hanatera Sospetto Sospetto Vela Vela Cucinare Cucinare Nozze Corpo Corpo Topo Topo Ruolo Riuscito Riuscito Alimentazione Alimentazione Hanatera Hanadra Cesare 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 Giraffa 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Manifesto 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 Febbre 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 partire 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 filma filma film film timido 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 fusione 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 coro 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 cessare cessare giraffa tempo meteorologico tempo meteorologico manifesto manifesto febbre fesce febbre febbre pebbre partire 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 filma filma Film timido timido fusione fusione coro coro singolo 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 pumulto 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 disastro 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 Bastoncini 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 Onestà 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 Giudice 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 Leggere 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 Bellezza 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 Scrivi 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 Un pezzo Un pezzo di torta Un pezzo di torta Singolo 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 Tumulto Tumulto Disastro Disastro Bastoncini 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 Giudice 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 Leggere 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 Scrivi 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 Un pezzo di torta Un pezzo di torta Scrivi Avanti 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 Onda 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 Fabbrica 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 Serratura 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 Fruttivendolo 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 Libertà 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 In generale In generale In generale In generale Origliare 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 Passo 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 Tostapane Avanti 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 Onda Onda Fabbica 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 Serratura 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 Fabbica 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 Disco Ruscello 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 Ristorante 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 Ascolta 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 Mobilia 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 Cerchio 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 Parecchi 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 Luglia Luglia Luglio Luglio Storico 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 Pelloncino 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 Disco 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 Ruscello Ruscello Ristorante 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 Ascolta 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 Mobilia Mobilia Serena Aoria Cerchio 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 Parecchi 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 Luglio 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 Storico Storico Tigre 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 Stagione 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 Preda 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 Balena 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 Infanzia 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 Amaro Ginocchio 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 Rifiuto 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 Enorme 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 Furia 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 Tigre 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 A Stagione Cora Stagione Infanzia Amaro Amaro Ginocchio Ginocchio Rifiuto Rifiuto Enorme Enorme Furia Furia Elefante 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 Ricordare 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 Periodo Diminuire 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 Riserva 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 Pericolo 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 Spirito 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 Finale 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 Dependere Libra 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 Elefante Elefante Ricordare. Ricordare. Periodo. Periodo. Diminuire. Diminuire. Riserva. Riserva. Pericolo. Pericolo. Spirito. Spirito. Finale. Finale. Materiale scolastico. Materiale scolastico. Libra. Libra. Letteratura. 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 Durante. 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 Scaltro. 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 Lampione. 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 Mela. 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 Esempio. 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 Abbandonare. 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 Asciugamano. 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 Pieno. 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 Aquilone. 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 letteratura letteratura durante durante scaltro scaltro lampione lampione mela mela esempio esempio abbandonare abbandonare asciugamano asciugamano pieno pieno aquilone aquilone suono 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 tappeto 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 candela candela fronte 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 eccellente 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 NACCHERE POLITICA RUVIDO RUVIDO ARPA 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 CILINDRO CILINDRO SUONO SUONO TAPPETO CANDELA CANDELA FRONTE FRONTE ESCELLENTE ESCELLENTE NACCHERE NACCHERE POLITICA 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 RUVIDO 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 ARPA ARPA CILINDRO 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 NERO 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 TRASMETER TRASMETTERE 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 presidente fumo fumo meter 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 scalpo scopo scopo pulito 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 assedio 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 genio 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 talento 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 nero nero trasmettere trasmettere presidente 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 fumo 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 mito mito scopo scopo pulito pulito nero itude nero nastro lavastoviglie conno popolare speziato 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 frutta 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 ostilità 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 cercare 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 romanziere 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 chilogrammo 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 nastro nastro lavastoviglie lavastoviglie piccolo Frutta Ostilità Ostilità Cercare Cercare Romanziere Romanziere Chilogrammo Chilogrammo Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Sociale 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 Saggezza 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 Bacchette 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 Attenzione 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 vaso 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 cappotto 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 magro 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 persona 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 messa a fuoco messa a fuoco sociale sociale saltare saltare saggezza saggezza bacchette bacchette attenzione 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 vaso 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 cappotto cappotto magro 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 persona persona cucchia cucchiaio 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 camille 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 sparte gioiello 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 Perdere Persuadere Persuadere Orologio Orologio Elettricità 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 Pellacanestro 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 Pianista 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 Cucchiaio Cucchiaio Camile Camile Gioiello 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 Esercizio Esercizio Perdere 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 Persuadere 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 Orologio Orologio Elettricità Pellacanestro Pellacanestro Pianista Pianista Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Modello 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 Fatto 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 Cortile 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 Marto Marto Marzo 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Maleducato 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 Mah Essam Maleducato gennaio passione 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 sommario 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 pubblico ufficiale pubblico ufficiale modello modello fatto fatto cortile cortile marzo marzo vasca da bagno vasca da bagno maleducato maleducato gennaio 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 passione passione sommario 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 pulire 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 storia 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 controversia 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 nascondere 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 cavalleria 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 avvisare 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 Francobollo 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 Camion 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 Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Viola del pensiero Disonore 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 Pulire Pulire Storia Storia Controversia Controversia Nascondere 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 Cavalleria Cavalleria Avvisare Avvisare Francobollo Beater EIR Candy Ele cultura EIR viola del pensiero disonore trionfo diapositiva combattimento progetto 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 coscia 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 Trionfo Trionfo Diapositiva Diapositiva Combattimento Combattimento Progetto Progetto Polo Polo Pratica Pratica Saltare la corda Saltare la corda Melone Melone Libreria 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 Coscia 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 Simboleggiare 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 Unificare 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 Convenienza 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 Danno Danno. Maniglia. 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 Ravanello. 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 Nido. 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 Poliziotto. Arancia. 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 Simboleggiare. Simboleggiare. Unificare. Unificare. Convenienza. Convenienza. Danno. Danno. Maniglia. Maniglia. Ravanello. Ravanello. Nido. Nido. Sguardo. Nido. Sguardo. Poliziotto. Poliziotto Arancia Arancia Medico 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 Dolorante Terribile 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 Attrice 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 Violino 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 Eterno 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 Aiuto Cetriolo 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 Inferno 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 Mistero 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 Medico Dolorante Terribile Attrice Violino Eterno Aiuto Aiuto Cetriolo Cetriolo Inferno Inferno Mistero Mistero Primavera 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 Bordo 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 Mese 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 Buyo Buio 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 Antico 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 Stile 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 Mago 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 Inverno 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 Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Insalata. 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 Primavera. Primavera. Bordo. Bordo. Maise. Maise. Buio. Buio. Antico. Antico. Stile. Stile. Mago. Mago. Inverno. Inverno. Negozio di giocattoli. Negozio di giocattoli. Insalata. Insalata. Sottomarino. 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 Prugna. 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 Hanima. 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 Vivace Vacanza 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 Sleep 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 Gravità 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 Orrore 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 Scuotere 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 Metodo Sottomarino Sottomarino Prugna Prugna Anima Anima Vivace Vivace Vacanza Vacanza Sleep Sleep Gravità Gravità Orrore Orrore Scuotere Scuotere Metodo Metodo Rumore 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 Destino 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 Lontano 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 Samicercchio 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 Sarba sciarba rompere formazione scolastica casco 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 tè debole rumore rumore destino destino lontano lontano samicerchio samicerchio sciarba sciarba rompere rompere formazione scolastica formazione scolastica casco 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 TÈ Debole Debole Giallo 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 Uva Negozio di caramelle Negozio di caramelle Luce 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 Disagio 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 Flusso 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 Sorpreso Proprio Fissare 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 Giallo Giallo Uva Uva Negozio di caramelle Negozio di caramelle Luce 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 Professore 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 Disagio Disagio Flusso Flusso Clip Flusso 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 fissare occupato dentifricio dentifricio chiodo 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 dito del piede dito del piede dito del piede complesso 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 stupido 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 matita guarda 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 credere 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 sbagliato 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 occupato occupato dentifricio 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 chiodo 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 dito del piede dito del piede complesso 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 stupido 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 matita matita guarda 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 credere credere sbagliato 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 sp sbagliato lisa sc ch not ar